Un lavoro di ricerca che analizza attraverso dati, numeri e statistiche le dinamiche che hanno caratterizzato la cultura in Veneto negli ultimi 5 anni. L'indagine verrà presentata lunedì a Villa Contarini di Piazzola sul Brenta, presente l'assessore regionale alla cultura Marino Zorzato. Cultura non solo come arricchimento spirituale, tuttavia, ma anche considerata nelle sue implicazioni economiche. La cultura quanto pesa nell'economia della regione? Ma pesa un 6% del PIL, quindi il Veneto è una regione che è prima in Italia per quello che è l'offerta culturale e la ricaduta economica da cultura, perché quello che conta non è solo quello che fai, ma anche il ritorno che hai, cioè lavoro, giovani e donne che lavorano molto. La ricerca rappresenta l'unico esempio di studio e di raccolta di dati riguardanti il settore culturale su base regionale. Questo lavoro è un utile strumento che fornisce un esteso quadro conoscitivo del settore e soprattutto una importante base di valutazione strategica per la programmazione delle politiche culturali regionali del prossimo futuro. Anche in questo campo il Veneto si distingue. Il Veneto ha una fucina di privato che lavora in cultura straordinaria, teatri, manifestazioni, iniziative, quindi credo che quello che conta è mostrare che la cultura non è solo un fatto che riempie il cuore, ma qualche volta fa anche economia e oggi crea lavoro importante per i nostri giovani.